Nome in codice PowerPoint. È l'operazione che 4 fondi americani starebbero portando avanti su Banca Popolare di Vicenza e Veneto Banca. Secondo indiscrezioni, Atlas, Centerbridge, Warburg Pincus e Baupost avrebbero fatto un'offerta a Questio, la società di Alessandro Penati che gestisce il Fondo Atlante, azionista praticamente unico di BPV e Veneto Banca. Sul tavolo 1 miliardo per rilanciare le due ex popolari e poi arrivare a una fusione in futuro. L'operazione sarebbe già all'attenzione di BCE e Banca Italia e analizzerebbe anche il destino dei crediti a rischio. Da Atlante un secco no comment. Si limitano a far sapere che 1 miliardo rispetto a due banche pagate pochi mesi fa 2 miliardi e mezzo è troppo poco. E poi c'è la questione fusione su cui il presidente della Banca Popolare di Vicenza è stato netto nelle scorse settimane. Doveva essere fatta anni fa, ora bisogna pensare al risanamento. BPV nel primo semestre intanto ha fatto registrare una perdita di 795 milioni di euro.